Ciao ragazzi, sono Ribarta, oggi vi faccio vedere come montare le pastiglie freno sull'impianto frenante TRP iRoad. Questo impianto frenante lo possiamo trovare su biciclette di tipo gravel oppure biciclette da corsa. È un impianto frenante idraulico con azionamento meccanico, quindi praticamente la leva del freno del pompante è proprio sulla pinza e viene azionato con il filo del freno classico. Per prima cosa tiriamo via il terminale filo, questo. Poi con una chiave esagonale da 5 andiamo ad allentare la vite che tiene fissato il cavo. Poi sfiliamo la guaina e il filo, così. Sempre con la chiave da 5 andiamo ad allentare le due viti che tengono fissato la pinza. Ecco qua, la pinza è smontata. La prima cosa da fare è togliere lo spinotto di sicurezza che tiene il perno delle pastiglie freno. Poi con una chiave esagonale da 3 mm andiamo a svitare dall'altro lato questa vite che tiene fissato le pastiglie sulla pinza. Sfiliamo il perno. E voilà, le pastiglie si possono sfilare. Nella descrizione metterò il link dove trovare le pastiglie freno compatibili al prezzo migliore. La molletta va montata così, poi prendiamo l'altra pastiglia e cerchiamo di unirla insieme così. Poi andiamo a montarle sulla pinza. Prima di montarle però andiamo ad allargare i due pistoncini con un levagomme. Agiamo in questa maniera, così, e spingiamo i due pistoni verso l'esterno in modo da inserire più facilmente le pastiglie freno nuove, così. A questo punto andiamo a rimettere il perno che tiene fissato le pastiglie. Controllate che il perno sia entrato tra i due fori delle pastiglie freno e la molla. Poi con la chiave da 3 andiamo a serrare la vite di fissaggio delle pastiglie. Ok, rimontiamo la mollettina di sicurezza, così. E voilà, l'impianto è a posto, quindi possiamo rimontarla sulla nostra bicicletta. Mi raccomando, il passaggio del cavo deve entrare in questo punto dove c'è questo svaso. Ora inseriamo la pinza freno così e avvitiamo le nostre viti. Non le avvitiamo completamente perché adesso dobbiamo centrare la pinza, quindi un metodo per centrare la pinza facilmente è tenere premuto la leva dell'impianto, così la pinza freno sarà perfettamente allineata con il disco. Poi andiamo a serrare sia sotto che sopra le viti di fissaggio della pinza. Come vedete, non ha contatto e quindi la pinza è perfettamente centrata. Ora infiliamo il filo all'interno del registro freno e facciamo passare il cavo sotto, così. Poi andiamo a fissare la vite che tiene il filo. Tensioniamo il più possibile il cavo in modo che non abbia gioco. Ok, una volta messo in tensione il cavo andiamo a serrare con la chiave esagonale da 5 il filo sulla pinza. Perfetto, ora non ci resta altro che inserire il terminale filo per evitare che si sfilacci. Bene, spero di esservi stato d'aiuto anche in questo video. Mi raccomando, iscrivetevi al mio canale, attivate la campanellina per ricevere informazioni sui prossimi video. Ciao a tutti!